Altra race! Che simpatica! Cioè, la uccido comunque, sia chiaro. Bike piazzata! Vai ed esplodi! Roja! Esplodivi lanciati! C'ho la testa! Ricarico! Ultimo giocatore rimasto! Certo! Guardi con fierezza, Phoenix! Ti faccio vedere come spacco! Nemico abistato! Umogeno a fondo! Nemico abistato! Versaglio abbattuto! Giorno a fondo! Basta! Deve cazzo! ultimo giocatore rimasto 30 secondi rimasti, momento decisivo sorry ultimo round prima del cambio ricarico rugga Preparatevi all'Apocalisse! Preparatevi all'Apocalisse! Preparatevi all'Apocalisse! Preparatevi all'Apocalisse! Preparatevi all'Apocalisse! Ok! Grazie a tutti.